Signora, qua invece c'è un altro problema, qual è? Io non sopporto, mi fa tanto, tanto male vedere la Rosa Maltoni in quelle condizioni. Perché lei abita là? No, io ci ho abitato da quando avevo 2 anni fino a quando non mi sono sposata e adesso vedendola così non la sopporto. Perché lei si ricorda com'era bella prima? Sì, tutto quello che faceva papà, papà era il custode. Il custode della Maltoni? Il custode della Maltoni. Per quanti anni? Se, da che era ragazzo finché non è andato in pensione. E quindi che faceva? Per come la teneva, per come la sapeva tenere. E adesso vedendola così... Ma male al cuore? Oddio, che dolore! Quindi lei... Io ogni 15-20 giorni, Massimo, io abito in via Galvani, sì? Ogni 15-20 giorni devo andare e faccio il giro attorno alla colonia e vedo tutto quello che c'è. Mi sento male. Perché suo padre era il custode della colonia. Abbiamo vissuto là. E viveva dentro, vivevate? Sì. Ah, quindi ci abitavate dentro? Sì, avevamo l'appartamento nostro. E fino a che anno, ti ricorda? All'incirca. Ma quando papà è andato in pensione? Quindi hanno chiuso, là è tutto finito. È tutto finito, casca a pezzi. E lo abbiamo visto. Quindi tu ogni quante volte ci vai? Ogni 15, massimo 20 giorni. Vai là, ti fai un giro. Faccio un giro e me ne vado. Ma soffri però. Mi sento più sollevata. Ah, perché? Però a vederla così. Secondo te è là che bisogna fare? Non lo so, ma vede qualcuno... Ma è grande, troppo grande. La fanno ristrutturarla. Troppo grande. E quindi? Però tu ci vai? Io ci devo andare. La signora com'è il nome, di nome di battesimo? Dina. E il suo papà era il custode della colonia. È stato sempre là fino a quando è andato in pensione. Sempre là. E poi l'hanno chiusa. Vedremo che si può fare. Grazie. C'è un articolo, qualche cosa. Facciamo perché adesso che è dell'INPS. Non lo so. Vabbè. Ci devono pensare loro. Io sono nata sempre alla colonia dell'ENAM di Silvi. Sì. Di Silvi. E poi papà, quando hanno costruito qua, l'hanno trasferito qua. Da Giuliano. Quindi sempre colonia. Vedremo. Grazie. Grazie. Auguri. A te.